Amore, amore. Amore. Bello, come stai? Come stai? Io vedi tu. Oh, amore. Ciao. Mi lo dai al bacino? Mi lo dai al bacino? Dov'è Luigi? Dov'è Luigi? Dov'è anche qua? Luigi? Ecco fatto. Ecco fatto. Ecco fatto, amore. Tutto a posto. Ciao. Ecco fatto. Ecco fatto. Ecco fatto. Ecco fatto. Ecco fatto. Io bene e tu. Ciao, ciao. Ecco fatto. Ciao. Io merito. Ciao, ciao. Ecco fatto. Ecco fatto. Ciao. Io merito. Amore. Bello del bacino? Ecco fatto. Amore. Bello del bacino. Amore. Amore. Amore.